Una pressione che non puoi immaginare Sai che tutti ti stanno guardando E hai paura Il tuo piano sarà davvero quello giusto Sai bene che ogni errore può essere decisivo Quindi è meglio non farne Da Ken Bauer, Franz Lei è in ritardo, molle come un pezzo di torta alla panna Che roba era? Voglio diventare il miglior cacciatore del mondo Si spalancherò le porte del mondo Non dimenticare mai da dove vieni ragazzi Hai sempre detto che vuoi giocare da libero Da uomo libero Dimentichi che l'allenatore sono io Allora cacciatemi dalla squadra Dannazione Franz Quindi sarei uno scemo che è stato campione del mondo Che ora penso solo a far cassa Accertamenti fiscali Monaco 3 Il calcio deve essere al primo posto nella tua vita Altrimenti non sarai mai il numero uno È finita! La partita è finita! La Germania è il campione del mondo! Altrimenti non sarai mai ralentisco può servare al mondo Abb⋯ Laそ attrazione B